Il campionato cominciò l'8 settembre 1957. I bianconeri della Juventus esordirono sul proprio campo incontrando il Verona, matricola nella massima divisione. Contro il pugnace 11 veronese la Juventus ottenne un successo di misura, 3-2. Charles e Sivori, i nuovi assi acquistati, non impressionarono granché quel giorno. Si mise invece in evidenza Boniperti, autore del primo gol juventino. Molti tecnici dissero allora, la Juventus farà un buon campionato, niente di più. Risposta bianconera, altre quattro vittorie.